Il FAI, Fondo Ambiente Italia, è una cosa eccezionale perché è una struttura sostanzialmente privata con le provvidenze anche pubbliche, però è una struttura che ti permette di visitare dei posti veramente difficili da raggiungere normalmente. Ci sono degli appuntamenti durante l'anno, c'è stato ultimamente l'appuntamento di autunno, le giornate di autunno del FAI, in Basilicata, in Puglia, in Calabria, dovunque. In Basilicata in particolare si è lavorato molto sul fronte del tema acqua, anche perché è un tema che ci sta molto a cuore. Con me Rosalba Demetrio, vicepresidente regionale del FAI, nonché coordinatore, capodelegazione si chiama, del FAI di Matera. Benvenuta. Professoressa Demetrio, come è andata questo incontro, questa iniziativa e questo incontro con le persone? Un bel successo in tutta la Basilicata. Non vorremmo fare un discorso di numeri, perché conta la qualità del percorso culturale affrontato un po' in tutta la regione, in molti comuni della Basilicata, ma se i numeri possono dire qualcosa, avere creato un circuito che ha portato nelle nostre piazze 15.000 visitatori mi sembra un numero importante, e 7.613 soltanto nella città di Matera, che come sappiamo è molto frequentata dai turisti, oltre che dai materani che scelgono comunque di visitare i nostri siti, ma ecco, al di là di questa presenza turistica diffusa, è anche vero che abbiamo promosso ben 13 aperture straordinarie, tutte dedicate al tema dell'acqua, sia appunto luoghi dove l'acqua è concretamente presente, ma anche luoghi dove è stata presente in passato. E dove ora non c'è. Facciamo un esempio. Per esempio uno dei nostri siti dove abbiamo promosso l'apertura straordinaria è la sede della scuola di restauro, che sorge in quello che un tempo era il Plano della Fontana. Certo. Cioè appunto un luogo della città in cui defluivano le acque dalla collina. Dalla famosa collina della montagna, si chiama de Montigny la Montagne in dialetto locale. Sì. E quindi quello è un punto di riferimento, ma anche gli altri, anche il Palombaro per esempio, che è un'altra struttura particolarissima. Sì, il Palombaro Lungo, e di questo ci è dispiaciuto davvero tanto, non è stato possibile farlo visitare a causa di un problema che è emerso proprio 2 o 3 giorni prima delle giornate FAI d'autunno, durante i lavori di rimozione della fontana in piazza Vittorio Veneto. Insomma, ci sono stati dei contraccolpi all'interno del Palombaro, e questo almeno nell'immediato non ha consentito di accogliere i turisti con serenità, ma noi avevamo la proposta anche si chiama Museo della Raccolta delle Acque, ma è l'antico arcivescovo, è l'antico acquedotto fatto costruire, fatto realizzare dall'arcivescovo di Macco. Certo. Alla metà dell'Ottocento, quindi un'altra testimonianza importante dal punto di vista della ingegneria idraulica. Ecco, le persone che sono venute a vedere queste cose così belle e non sempre visitabili, anche perché non si può andare alla scuola di restauro e dire facci vedere che c'è sotto perché vogliamo vedere com'è. Le persone che cosa hanno espresso in termini di gradimento in particolare? Il pubblico è sempre molto curioso, intanto laddove si promuove l'apertura di un contesto normalmente non visitabile, un altro tra questi la sede del polo museale al convento di Sant'Agostino, quindi di fianco alla chiesa di Sant'Agostino, quindi ogni volta che il pubblico ha la possibilità di accedere in luoghi
che sono anche aperti, per carità, ma non sono oggetto di una visita sistematica e si sente sempre molto gratificato da queste proposte. Un'altra emozione che scatta quasi sempre è vedere questi giovani, questi Ecco. ragazzi che sono i nostri apprendisti ciceroni, nostri nel senso che sono formati con le risorse messe a disposizione dal FAI, quindi naturalmente esperti esterni ma anche docenti. E in realtà poi sono studenti delle nostre scuole, della scuola media o delle nostre scuole superiori che grazie alla collaborazione con i dirigenti scolastici appunto hanno la possibilità di vivere questa esperienza che si rivela sempre molto appagante per loro. Molti tra questi ragazzi sono in alternanza scuola-lavoro, mi piace ricordare che è un modo, come dire, intelligente e colto per far vivere anche questa esperienza coerentemente con i profili scolastici di questi studenti. Molti sono studenti liceali, quindi molti del liceo classico. Molti del liceo classico. E si è risolta anche la vicenda sì, del liceo certo. classico. Ma c'è una cosa che riguarda il liceo classico ed è questa possibilità di partecipare a che cosa? Sì, il liceo classico è stato iscritto tra i luoghi del cuore sostenuti dal FAI, promossi dal FAI, quindi tutti noi possiamo esprimere una preferenza, un voto o online o apponendo la propria firma su un foglio cartaceo come abbiamo già fatto per la Vaglia 2 anni fa. Certo. E naturalmente questo voto non va al liceo classico inteso come immobile, cioè come edificio nel quale ha svolto l'attività dal 1967 fino a qualche mese fa, ma questo luogo del cuore è un luogo del cuore soprattutto dell'anima che però conserva un patrimonio librario importantissimo, certo. e un patrimonio scientifico-museale non meno importante, quindi se insomma, si raggiungerà così, almeno il numero di 2000 voti, il liceo potrà partecipare a un bando messo a disposizione dal FAI per realizzare e promuovere un progetto di valorizzazione di questo patrimonio. È un piccolo contributo che però potrebbe essere importante. Può essere molto utile, quindi soprattutto l'invito è a tutti quanti a eleggerlo firmando, sottoscrivendo come luogo del cuore, in particolare a quelli come me, la professoressa Demetrio ovviamente è anche docente in quel liceo, sì, certo. Quelli come me che sono usciti dal liceo, ricordatevi di sostenerlo in questa bella avventura. Professoressa Demetrio, quando parliamo di FAI parliamo di iniziative che vanno avanti anche durante l'anno. Cosa bolle in pentola per il futuro? Sì, certo. Allora, intanto appunto questa campagna dei luoghi del cuore si conclude il 30 novembre, non coinvolge soltanto questo liceo, ma stiamo sostenendo anche i laghi di Monticchio che si sono posizionati anche abbastanza bene nella graduatoria nazionale al momento, e poi il Bosco Pantano a Policoro, quindi dei luoghi di grande interesse. Poi l'appuntamento più vicino è quello delle mattinate d'inverno, le mattinate FAI d'inverno a fine novembre, 2 giorni di apertura straordinaria della prefettura di Matera, ma è un'apertura rivolta esclusivamente agli studenti, infatti interessa soltanto la mattina. In realtà, a parte ecco, l'attività quotidiana di Casanoa, che è il presidio del FAI a Matera, certo, in Basilicata, un bene nazionale del FAI, che quindi è attivo quotidianamente, abbiamo già, come dire, posto le basi per il programma del 2019, quindi in realtà stiamo già lavorando in proiezione per le giornate di primavera, sì, infatti per le giornate di primavera di marzo 2019, quindi in realtà è un lavoro che non si ferma mai. Ecco.
Benissimo, ringraziamo la vicepresidente regionale del FAI di Basilicata, Rosalba Demetrio, per essere stata con noi, nonché capodelegazione del FAI di Matera, lo ricordiamo sempre, e nell'augurio che voi tutti possiate seguire ovunque le iniziative del FAI in Italia e perché no anche fuori a altri nomi, come al solito vi dico alla prossima!